La Spalmela Fatto, fatto, vai, vai, vai Buongiorno Buongiorno Che c'è oggi? E oggi abbiamo uova e spalmela, uova, salsiccia e spalmela, uova, salsiccia, pancetta e spalmela, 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 uova, spalmela, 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 spalmela un crovetto in salsa parmè con pateti frugibrandi, con sopra pomo fritto e spalmella. Avete qualcosa senza la spalmella? Bene, una uova, salsiccia e spalmella, ma non c'è molta spalmella. Io voglio qualcosa senza la spalmella. Grazie, una uova, pancetta, salsiccia e spalmella. No, c'è la spalmella. Non quanto in me spalmella l'uova, salsiccia e spalmella. Cua ora di me spalmella e questo io mi raffг Mary. Che vorrei poter avere l'uovo, pancetta, salsiccia e spalmella senza la spalmella? E lo direi! S ambassador e salsiccia e spalmella, ma non c'èası vista sopra czy? Spalmella, pancetta, salsiccia e spalmella, senza la spalmella. No, non sopra è un uova, pancetta, salsiccia e spalmella senza la spalmella. Non pare certi sage, muore? Non pare e un uova, pancetta, salsiccia e spalmella senza la spalmella. METCHE NO! Non dovete fare uova, sparmella, salsiccia e pagetta! Ma con me non mi piace! Oh, gara, un fuori da testone! Capendo io la tua sparmella... Io prendo... Sparmella, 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 sparmella... Sparmella, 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 sparmella... Mi fa il cuore fatto di papo! Allora... Sparmella, sparmella, sparmella... Sparmella, sparmella, sparmella... Mi?! Sparmella, sparmella, sparmella... Ma... Masta, p life... Sì!